Prega anche colui che sta in attesa, Milton sulla sua cecità. Quando insonne mi alzo dal letto che Cristo ci regalò, posto mistico da Cana, a due posti. Rassegnato il mio nubile deboche, bevo in te. Perché quelli con gli occhi azzurri, capelli bruni, scarpigliati, sparpagliati sul cuscino mi rallegrano. Da qui in cucina. Scrocia la pioggia estiva di patria memoria e penso a tutta la storia e a tutte le storie finite da un incontro in un letto non protetto come quello lì. Il mio cuore si apre a chi cerca sollazzo in una vita randagia. Giovanna la pazza, grappata ad un vivo per qualche notte, frottole ormai queste. Aperto il cuore al sapro cuore che tutto e tutti invita a sé, ringrazio il Nazareno per il regalo di Cana. Piano cala la lacrima per chi sta solo in casa, facendo una futile danza tra letto e un tè. Ando aspettare, io sa chi che... Ok.